Avanti, Savoia! Muoversi! Non l'avete vinto! Topi di trincea! Vai no peito! Firmou! Estou en train de apertaire! Tantan! Fimou! In capitaine, filtrata! Passo! Intiodateli su quella posizione ragazzi! Sì, non c'è nessuno! Sì, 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 sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, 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 sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. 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 Sì, sì, sì. Sì, sì. Sì. Sì, sì. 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 Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Ben fatto, ragazzi. Sì, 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 sì. Grazie a tutti. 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 Muovetevi, topi di trincea! Dategli addosso! Ora! Muoversi! Attaccate! Muoversi! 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 Attaccate! Muoversi! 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 Il nemico ha il sopravvento! Il nemico ha il sopravvento! Torna a combattere! Inchiadateli su quella posizione, ragazzi! Attaccate! Muoversi! Attaccate! Sto ricaricando, ragazzi! Muovetevi, topi di trincea! Muovetevi! Topi di trincea! Sì, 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 sì. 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 Quello è gas ragazzi! Maschere! Attaccate! Sei stupido? Torna al tuo posto! Possiamo aver perso questa battaglia, ma non la guerra. Non so come per me. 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 La tua sentita è sempre. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.